L'ironia e una buona dose di satira a Viareggio non risparmiano niente e nessuno. Non a caso la città offre un sacco di spunti ed è il luogo dove a febbraio si svolge la festa più dissacrante e trasgressiva. Burlamacco è il suo re e con il suo sorriso, ironico e beffardo, il fatto di burle è imbattuto. I viareggini lo sanno bene e sanno sorridere ed applaudire quando la canzonetta e i loro vizi e le virtù vengono messi alla berlina, in passato da Egisto, poi da Enrico, ora dal Morganti. Tutto questo è la beffa della bandiera della città di Lucca, issata ieri, ironicamente, sul pennone più alto di Piazza Mazzini, sotto la bandiera di Viareggio, è la materia prima per una pagina Facebook e per un nostro servizio. Perché Viareggio deve essere cancellata dal cartone geografico, come di giustizia si merita, e richiamassi col nome di Marina di Lucca, Mondo Birbo. Il profeta Egisto l'aveva predetto. Questa città offre un sacco di spunti ironici che lasciamo volentieri a quei mattacchioni della Burlamacco 81 ed è quindi giusto farci sopra una risata. Forse proprio perché a Viareggio sono talmente tanti i problemi e le situazioni difficili che vi si concentrano, che anche uno scherzo simpatico come quello della bandiera di Lucca, subito rimossa, riesce ad attenuare le preoccupazioni. Miglior del pensiero che vola, vola verso una favola blu. Mi ricordo quel banco di scuola dove un giorno sedevi anche tu. È la piazza davanti alla chiesa, è la mia con la tua gioventù. È la debole lampada accesa e la porta socchiusa sul tempo che fu. È la debole lampada accesa e la porta socchiusa sul tempo che fu.